Ma io vedo Pazzo, e tutta la settimana fa un cazzo e mangia, e io non mangio nulla. Oh belli, ciao! No, no, no! Palo vai dietro! Mangi un cocco, frega una sega! Ma no! Ma povero Massimo! Ma guarda che carino! No! Massimo, forma indietro! Non me ne frega una sega!